Loro non sanno di che parli, vestiti sporchi fra di franco, giallo di siga tra le dita, io con la siga camminando, scusami ma ci credo tanto, che posso fare questo salto, anche se la strada è in salita. Conviene stare zitti e buoni, qui la gente è strana tipo spacciatori, per le notti stavo chiuso fuori, molli prendo a calci sti portoni, sguardo in alto tipo scalatori, quindi scusa mamma se sei sempre fuori, ma sono fuori di testa e ora, ingresso da noi. Oggi siamo qui, gli ulocati alle grate dell'ingresso dell'Eurovillage, travestiti da Maneskin perché se l'Eurovision è qua a Torino quest'anno è grazie alla canzone Zitti e Buoni dei Maneskin e noi come Extinction Rebellion la vogliamo utilizzare per lanciare un messaggio che non saremo zitti e buoni aspettando l'estinzione perché non abbiamo davvero più tempo e con questo chiediamo a tutti gli artisti e gli artisti in competizione e fuori dalla competizione di usare la loro potentissima voce per dare visibilità a questa crisi. con i piedi, con i piedi, con i piedi, con i piedi cia cia con la testa, con il petto, con il cuore cia cia è sinzione! di pergnare! è sinzione! di pergnare!